Gli investitori brindano all'accordo sulla Grecia. La notizia, arrivata pochi minuti prima dell'apertura, ha spinto i listini europei in territorio positivo, anche se la volatilità rimane alta, con molte prese di beneficio dopo i rialzi registrati nelle ultime tre sedute. A metà mattinata le piazze di Francoforte, Parigi, Milano e Madrid guadagnavano tutte oltre un punto percentuale. Abbiamo un accordo sulla Grecia, la fumata bianca, e questo rende i mercati euforici. Ora abbiamo due problemi, uno piccolo, le riforme devono essere attuate, e uno più di lungo termine, cioè vedere se esse saranno sufficienti per rendere la Grecia competitiva. A fare da traino è ancora una volta il comparto bancario, che beneficia di un ulteriore alleggerimento degli spread. Il differenziale di rendimento tra il titolo decennale italiano e tedesco viaggia di poco sopra i 120 punti base. Euro su dollaro in calo, sotto 1,11.